Sì, ok, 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 ho trovato, ho trovato, ho trovato Ok, sto andando avanti Mi dice fuori dai limiti, ma basta Ah, c'è una barca? Forse riesco, mica, sei bene, riesco a venire a prenderti con la barca Sto andando fuori dai limiti Eccolo, mi vedi? No, sono morto, sono morto Oh, che tu Oh, mio tue ho fallito Mi è salito e io volo, mi sto cacciando a terra Mi piace Subito Grazie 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 Grazie